Secondo un antico proverbio orientale, gli alberi sono le colonne del mondo e quando spariranno dalla faccia della terra, il cielo cadrà su di noi. Una di queste colonne è la quercia, regina maestosa del bosco e dei suoi abitanti, simbolo di saldezza e di resilienza alle malefatte umane. Certo, il discorso vale per ogni albero, cambiando quel che c'è da cambiare. Ma torniamo alla quercia, che è una residenza da re per topi selvatici, ghiandaie, scoiattoli, picchio rosso, barbagianni, un insetto dal nome gentile, balanino delle ghiande, che depone uova proprio nei frutti della pianta. Intorno all'albero una piccola comunità, magari, di caprioli o di cinghiali. La convivenza pacifica non è scontata nel condominio naturale. Ogni specie ha i suoi codici e segue un percorso di sopravvivenza in cui c'è il cibo da trovare, un angolo dell'albero da allestire come tana o come nido, una difesa contro le presenze ostili. Ed è la quercia, ed è l'albero a fare da perno a quel lembo di vita che sembra immutabile e che invece segue quel lento ma continuo percorso che è la vita. La luce dell'alba o del tramonto trasfigura il panorama. I cambi di stagione accompagnano il letargo di alcuni suoi abitanti e le migrazioni di altri. Gli assalti dei predatori mettono in pericolo l'equilibrio della comunità. La natura non mette barriere, è accoglienza e integrazione accompagnate dalla lotta per la sopravvivenza con i suoi ritmi secolari. In tutto questo spicca l'incapacità dell'uomo, stravolto dal business, di rispettare la natura, mentre emerge meravigliosa la forza degli animali a diventare custodi umili e orgogliosi di quel piccolo universo.